Aveva ricordato quello che è l'obiettivo politico che si prefigge la lista e la candidatura, e quindi un'autonomia, un'indipendenza del Veneto dallo Stato italiano, ma poi nel concreto per Rovigo cosa fare? Nel concreto per Rovigo bisogna partire appunto da un'attenta analisi finanziaria e economica della situazione del bilancio comunale e partire, una volta conosciuti e preso in analisi tutti i dati, partire da lì per poter riorganizzare tutte le attività comunali, di conseguenza cercare di ridurre le spese fisse, che sono veramente molto elevate per un comune come Rovigo. Bisogna cercare di ridurre tutti gli sprechi per poter avere la disponibilità finanziaria e economica per poter fare le cose reali che servono ai cittadini. Però bisogna dire assolutamente una cosa, fare promesse con questa situazione di bilancio è assolutamente fuorviante e non adatto, in quanto non ci sono assolutamente le risorse per poter fare anche le semplici piccole cose. Invece avremo bisogno di una Rovigo che si deve sviluppare, di una Rovigo che guarda anche semplicemente alle piccole cose che invece con questo comune, con queste amministrazioni, anche le future che verranno, saranno molto molto difficili da fare e da realizzare. Quindi è per questo che noi proponiamo un progetto politico che vada molto al di là delle semplici elezioni comunali di Rovigo, per puntare a una buona amministrazione, ma soprattutto puntare ad un futuro che veda la possibilità reale di impiegare le risorse per fare nel territorio le cose che servono realmente ai cittadini. Grazie Mattia.